Ma buongiorno a tutte e tutti, benvenuti ore 13, settimana ormai di estremo avvicinamento alle festività, settimana nella quale sicuramente c'è chi cerca in qualche modo di destreggiarsi tra i vari appuntamenti culinari, e oggi noi di cosa vi parliamo? Vi parliamo di agricoltura, ma ovviamente di prodotti tipici e anche di cucina, perché ci teniamo veramente tanto che sui vostri piatti, sui veglioni, sulle vigilie, i pranzi di Natale, insomma ci siano prodotti locali, prodotti di stagione. Allora, vediamo con chi oggi affrontiamo questo argomento. Luca Colussi, che è responsabile Campagna Amica Treviso, buongiorno. Buongiorno a tutti. Manuela Tessari, AgriChef con Diretti Treviso, e poi tra l'altro vediamo anche dove ha il suo agriturismo. Buongiorno. E Michele Genovese, che è direttore del GAL Alta Marca. Buongiorno alle telespettatrici e telespettatori. Dunque, prima di tutto vi do il numero di telefono come al solito, perché veramente mi farebbe piacere così scoprire che intenzione avete per i vostri immediati pranzi in famiglia. Allora 0422 162 6798, perché noi ci teniamo a sapere esattamente come vi comportate a casa. No, ovviamente scherzo, però insomma condividiamo questo momento, perché le festività sono sicuramente il momento per incontrarsi, stare insieme ai propri cari, però perché no, insomma, fare anche della buona cucina. Partiamo da lei, Colussi, così io sto spingendo tanto su questo concetto delle festività, ma ritengo che sia veramente un momento, secondo me non sempre si ha il tempo per dedicarsi alla cucina, a scegliere i prodotti eccetera. Diciamo che nella nostra tradizione, quando veramente accade quel momento, è quando si pensa di che cosa fare a casa per i propri parenti, per le festività, e insomma qui è bene che si usino prodotti locali. Locali, indubbiamente. Ma il momento delle festività è il momento in cui tutti rallentiamo un po' i nostri ritmi quotidiani, e sicuramente dedicarsi alla cucina è una delle grandi, diciamo così, occasioni che abbiamo per conoscere prima di tutto i cibi che ci offre il nostro territorio, ma soprattutto per cominciare anche a usare un po' della nostra fantasia, un po' della nostra manualità, cosa che rischiamo di perdere sempre più. In questo momento la stagione ci offre dei prodotti di eccellenza, per cui dal radicchio tardivo, IGP, appunto nella nostra zona di Treviso, ma tutti quelli che possono essere i prodotti che il nostro territorio, la nostra agricoltura ci dà. Il modo migliore è sicuramente quello di entrare direttamente in contatto con i produttori, con la rete di Campagna Amica di Coldiretti, ma soprattutto di dedicare il nostro tempo all'incontro diretto con chi quotidianamente si occupa di produrre questo cibo. E subito vediamo delle indicazioni, perché ci sono 15 mercati di Campagna Amica in provincia di Treviso. Vediamo se si ricorda a tutti, sicuramente sarà come i 7 nani che il 15° in questo caso non ci arriva. Partiamo. Allora partiamo con Asolo. E vede che con i 7 nani ci siamo, no? Ci siamo. Castelfranco. Possiamo chiudere la trasmissione. Asolo, Castelfranco. Mogliano, Spresiano, a Treviso ne abbiamo 3, uno nella zona di Fiera, uno a Santa Maria del Rovere e uno a Monigo. Dopodiché abbiamo... adesso mi sfuggo l'elenco completo. Allora, diciamo che immagino che ci sia anche un sito internet nel quale andare a cercare... Indubbiamente www.campagnamica.it, dove è possibile trovare la lista completa di tutti i mercati con i giorni e gli orari effettivamente in cui sono presenti e anche le tipologie dei prodotti. Manuela, allora, AgriChef, perché intanto sei diventata AgriChef? Perché è stata un'opportunità che ho avuto grazie all'associazione, grazie a Campagna Amica, e perché alle spalle io ho un agriturismo e quindi mi è sembrato il proseguimento di un percorso di cui avevo proprio bisogno. Allora, possiamo serenamente dirlo, dov'è, come si chiama il tuo agriturismo? Il mio agriturismo si chiama Agriturismo Mondragone, si trova in comune di Tarzo, precisamente ad Arfanta. Allora, adesso ti chiedo subito una mano, perché qui vediamo, ancora non è stato inquadrato, c'è una cesta con l'ira di Dio di tutti i prodotti tipici. Io indico, attenzione regia, e Manuela mi dice che cos'è. Allora, fin qua dovrei arrivarci, no? Il principe dell'inverno, il radicchio, un cacco, cavolo cappuccio, cipolla rossa, batata con la B, con la B di banana.
Esattamente. Che sarebbe, perché questa è la cosa che mi incuriosisce di più. Questa è la patata che veniva utilizzata prima dell'introduzione della patata che tutti conosciamo. E è molto bella e anche è ottima da mangiare, lievemente acidula e ha uno splendido colore rosaceo, una volta cotta diventa arancione. A me piace proporla con la cipolla rossa in agrodolce. Questa? Zucca, kiwi, luganega trevigiana. E se si chiama trevigiana immagino si distingua in qualche modo da qualche altra luganega, okay. Questa perché viene fatta qui da noi a dicembre, è il periodo in cui in tutti i nostri agriturismi e non solo facciamo il maiale, è uno dei prodotti che si ricava da questa lavorazione. Immagino sia un uovo di oca. Ah, di oca questo? Sì, attenzione. questo è un uovo di oca. Beh sì, in effetti le dimensioni sono notevoli. Musette, cotechino, porro. Altro prodotto dei nostri orti di questo periodo, per cui è anche bella la varietà di colore che abbiamo. E adesso smonto tutta la composizione, vado al mio sgabello e qui ci abbiamo? Questa qui è la Pignatto terzo ed è una delle tipologie di oca in onto che produciamo nel nostro agriturismo del nostro presidio Slow Food. Benissimo, allora Michele Genovese, io direi che se qualche turista ha prenotato presso l'agriturismo di Manuela o qualsiasi altro agriturismo, di opportunità per assaggiare i nostri prodotti ne ha un sacco. Ma direi proprio di sì. Io sono direttore del gruppo di azione locale dell'Alta Marca Trevigiana, che ha la funzione di portare sul territorio fondi dell'Unione Europea per valorizzare le nostre eccellenze, quindi paesaggio e prodotti tipici. E puntiamo molto sul turismo delle emozioni, perché il nostro territorio richiama turisti e visitatori perché è in grado di far vivere delle emozioni e delle esperienze. Credo che ciascuno di noi, quando fa una vacanza o una gita, anche a distanza di anni, si ricorda se ha mangiato bene o se ha mangiato male. Ecco, noi puntiamo molto sul turismo enogastronomico, che è poi una eccellenza del territorio dell'Alta Marca Trevigiana, e vorrei citare uno dei 40 progetti che abbiamo già finanziato in questo primo anno di attività. Ecco, nel comune di Pieve di Soligo, comune dove ha anche sede il GAL, verrà realizzato un parco del gusto per sviluppare questo tema del turismo enogastronomico. Ricordiamo che Pieve è anche la città dello spiedo gigante, ha fatto recentemente il Guinness dei primati. C'è una rete di ristoratori dove ha fatto scuola Lino Toffolin e altri ristoratori che sono cresciuti, che offre veramente delle eccellenze assolute per le quali vengono dall'estero e dall'Italia e anche da altre province. Ecco, il turismo enogastronomico ha questa caratteristica, che dalle analisi che abbiamo fatto la spesa media giornaliera del turista visitatore è sopra i 150 euro al giorno, caso del turista straniero che va in cantina a comprare la bottiglia, che va a mangiare nel ristorante, contro i 100 euro che è la spesa media del turista nel nostro territorio e rispetto ai 70 euro che è la spesa giornaliera del turista che va nelle destinazioni di massa, come ad esempio nelle spiagge di Caorle o di Bibione. Quindi è anche un fare turismo di qualità che poi fa girare l'economia. Ecco, quello che poi è importante è oggi l'agricoltura identitaria, cioè il turista, chi viene nel nostro territorio, vuol trovare i prodotti tipici, certo, i prodotti a chilometro zero. E trovare ovviamente gente preparata che glieli spiega, glieli racconta, e uno dirà, boh, andare a emozionarsi a un mercato, perché no? Perché se tu al mercato trovi colui che per 1, 2, 3, 5, 6 mesi, dipende dal tipo di prodotto che va ad acquistare, gli è stato dietro, l'ha piantato, l'ha coltivato, l'ha irrigato, eccetera, eccetera, sicuramente un po' di emozione diversa dal prendere il prodotto in cellofanato al supermercato, la prova.
Direi di sì, il luogo principe per questo incontro è sicuramente la nuova realtà, il nuovo mercato coperto che abbiamo aperto da poco meno di un mese in centro storico a Treviso, e lì effettivamente c'è la possibilità, ma così come anche in tutti gli altri mercati di Campagna Amica, di provare questa emozione, cioè non è solo un acquisto di prodotti alimentari, ma è proprio un vero momento di cultura in cui si incontrano gli agricoltori, in cui si capisce il valore di ogni frutto, di ogni verdura, di ogni prodotto che viene venduto al mercato, e si capisce appunto con l'agricoltore stesso anche come poterlo produrre, come poterlo trasformare direttamente nella nostra cucina. Per cui quello che noi stiamo sviluppando sempre più non è solo una rete di vendita diretta, ma è una rete di cultura alimentare, proprio nel momento in cui riusciamo a far capire quanto importante sia ancora di più oggi recuperare il concetto del chilometro zero, della stagionalità dei prodotti, del contatto diretto con la nostra agricoltura e col valore che ha il nostro cibo a livello locale. Immagino che comunque questi sono processi che non sono così immediati, perché poi se io mi reco al mercato di Treviso, in questo caso quello chiuso in piazza Giustiniani, devo anche trovare persone che siano in grado di spiegarmi le cose, e probabilmente 15-20 anni fa non era così. Cioè è stata un'evoluzione proprio di coltivatori da questo punto di vista, rendersi anche disponibili nel raccontare, perché insomma una volta i miei nonni erano abituati a coltivarli i prodotti, non a raccontarli. Certo, anche qui è una nuova professionalità che gli agricoltori stanno imparando, per cui non solo produrre, ma sapersi dedicare, specializzare nella vendita diretta, nella comunicazione verso il cittadino, verso il consumatore. Nella realtà di questo nuovo mercato coperto di piazza Giustiniani, appunto in centro Treviso, abbiamo la possibilità di sviluppare ulteriormente questa attività, perché abbiamo proprio un'aula definita così di didattica, ma vuole essere un luogo appunto di cultura, di incontro, dove stiamo organizzando settimanalmente in varie fasce orarie questi incontri, questi momenti con una nutrizionista, con le aziende stesse che presentano i loro prodotti, per cui ci sarà proprio sabato 23 un momento dedicato alle ore 12 sulle farine, sulla panificazione, sulla conoscenza del lievito madre, su come anche tutti i piccoli laboratori cosiddetti PPL, di piccola produzione locale delle aziende agricole, stanno sempre più recuperando questo concetto delle tradizioni, del valore del produrre del buon cibo con le materie prime dell'azienda agricola, e si potrà cogliere proprio la conoscenza del valore e della differenza che questi hanno rispetto ai prodotti industriali. Ci accompagna in questo percorso una nutrizionista, una giovane mamma, per cui molto attenta anche a far capire il valore della dieta con i prodotti stagionali, e nel capire che appunto tutto il cibo ha un suo valore, ha un suo concetto di stagionalità per tenere in equilibrio quello che è la nostra salute. Per cui l'incontro con i nostri agricoltori è sicuramente un valore aggiunto a quello che è il valore di quello che si acquista. Benissimo, allora noi andiamo sul nostro di valore aggiunto, che è quello che ci fa fare la differenza, che sono i nostri inserzionisti, quindi linea alla regia. Agricoltura di marca è l'argomento di oggi, agricoltura che ovviamente si trasforma in prodotti da consumare a tavola, e vorrei chiedere a Manuela qual è il menù di Natale per quest'anno al suo agriturismo. Se devo essere sincera, noi il giorno di Natale non lavoriamo, è una scelta che abbiamo fatto dall'inizio, perché reputiamo che la famiglia viene prima di tutto, ci vogliono dei momenti in cui bisogna fermarsi e prendersi del tempo. Nonostante questo però faremo comunque un menù legato al nostro territorio. Allora però, scusa, andiamo molto più nel privato, quale sarà il menù? Della nostra famiglia, che tutto sommato, a casa Tessari esattamente, il menù sarà, faremo del radicchio di Treviso con del petto d'oca affumicato. E poi passeremo a tortellini rigorosamente fatti in casa con un impasto di oca. Quindi tortellini con impasto di oca? Sì, di carne di oca. E poi passeremo ai bollitti, dal musette al cappone,
acquisteremo del manzo e sulla nostra tavola non mancherà dell'oca arrosto per festeggiarlo con i miei suoceri che arrivano dalla Scozia. Per cui vorrei provarla quest'anno con della birra acquistata da dei miei colleghi al mercato di Treviso in piazza Giustiniani, della birra La Piave. Senti, tu citavi i tuoi suoceri che arrivano dall'estero, immagino che però tu ne abbia di clienti che si fermano dall'estero a mangiare da voi. Che impressioni hanno, che domande ti fanno, cioè, che riscontri hai da queste persone? Ho dei riscontri molto positivi, amano molto il fatto che noi parliamo di quello che siamo, per cui raccontiamo ciò che siamo e li possiamo portare anche in giro per l'azienda, ad esempio nei vignetti, e far vedere quale è il nostro lavoro. Ecco, le persone straniere apprezzano molto questo. Senti, quanto di quello che arriva nel tuo agriturismo è spinto anche dal volano del Prosecco? Devo dire che in questo momento il Prosecco è un grosso volano. Noi siamo un'azienda in piedi ormai da quasi 40 anni, la particolarità dell'oca la fa da padrone, però devo dire che il Prosecco in questo momento è di grosso aiuto. E il Galles come sfrutta l'aiuto dato dal Prosecco? In termini turistici ovviamente. Allora, il Prosecco superiore di Conegliano Valdobbiadene è veramente la punta di diamante, ormai è un simbolo, un'icona del Made in Italy più che un prodotto, e ha una grandissima capacità di traino e di poter proporre il territorio e anche i tanti altri prodotti eccellenti a riconoscimento comunitario che il nostro territorio ha, a partire dalla Casatella a altri vini come ad esempio i Passiti, il Torchiato di Fregona o il Marzemino Passito, e il Marrone di Combai e del Monfenera e tutte le piccole produzioni locali. Ecco, è un dato significativo che guardando cosa cercano in giro per il mondo su Google, una delle parole più digitate come meta turistica è Prosecco Land, quindi nella percezione si pensa che il Prosecco sia proprio un preciso luogo geografico del nostro territorio. Beh, io direi che comunque è un salto di qualità, ecco, perché se pensiamo che in tante parti del mondo il vino frizzante, spumante, adesso non guardatemi all'aspetto tecnico, cioè mettetevi nei panni del consumatore, quello non preparato, no? E vede del vino con le bolle, facciamo così perché sennò destabilizziamo i produttori. Probabilmente l'australiano, se non il brasiliano, non è così ferrato in materia, e tanti quando vedono vino con le bolle dicono ecco dammi un Prosecco, nemmeno, cioè, si rendono conto, invece pian piano stiamo arrivando al fatto che il Prosecco arriva dall'Italia e quindi da un territorio. Ecco, io volevo proprio così come riflessione mettere in evidenza l'importanza di comunicare la qualità del prodotto del nostro territorio. E quindi quando si parla ad esempio di Prosecco superiore va fatto capire al consumatore che ad esempio dietro il Prosecco di alta collina ci sono 600 ore uomo anno per lavorare un ettaro contro le 150 ore del Prosecco DOC di pianura. Certo. Ecco, oppure la vendemmia fatta a mano rispetto alla vendemmia automatizzata. Quindi è molto importante io penso far che capire anche il territorio che è dietro chi va nel vigneto accompagnato da Manuela si renderà conto che le condizioni sono sicuramente diverse rispetto a un vigneto di pianura. Vedo che qualcuno ha il telefono con noi, pronto? Pronto, buongiorno a lei e ai suoi ospiti. Buongiorno. Io volevo fare una domanda un pochino provocatoria. La monocultura del Prosecco prima o poi decadrà? Cosa ci lascerà nel territorio? Degli inquinanti in terra e in acqua? Poi mi chiedevo, dalle parti nostre in Veneto ci sono anche birre artigianali? E poi un'ultima provocazione, perché la Franciacorta costa così tanto e il Prosecco
principalmente non è che abbia questi costi altissimi, probabilmente perché i lombardi sono più furbi. Vi ringrazio e vi auguro buone feste a tutti. Grazie a lei, grazie. Allora, mi permetto di rispondere io all'ultima domanda, poi lascio il resto. Allora, ci sono due metodi per fare il vino spumante. Uno è in autoclave, con una fermentazione in autoclave, e uno è con il famoso metodo classico. Il metodo classico richiede una lavorazione molto più complicata di quello col metodo Charmat. Per cui adesso dovreste un attimo andare in profondità su questo tema, però a parte che ultimamente i prezzi del superiore non sono così distanti al Franciacorta. Diciamo che indubbiamente è una lavorazione diversa, insomma, per cui, anche se devo dire che si sta ritornando anche qui da noi a quello che veniva definito il vino col fondo, per cui a quello che era il prosecco di una volta, ma che forse ripete un po' quello che è il vero concetto della tradizione nel prosecco, insomma. Per dare una risposta anche alle altre domande, effettivamente il fenomeno delle birre agricole, perché non sono birre artigianali ma sono birre prodotte da aziende agricole, non è più tanto un fenomeno ma sta diventando una filiera produttiva, per cui molte aziende agricole, soprattutto di giovani, stanno riscoprendo la filiera dei cereali minori, non più come un momento di sola produzione per destinare l'orzo, il frumento o cereali antichi a quello che è la vendita, diciamo così, all'ammasso, ma proprio per cominciare a trasformarle nei piccoli laboratori e produrre appunto delle birre, produrre delle particolarità, delle eccellenze del nostro territorio. Questo è un qualcosa che si sta affermando indubbiamente sempre di più. Il prosecco di per sé è una realtà economica importante, per cui ci poniamo tutti indubbiamente qual è la domanda sull'effettiva sostenibilità dell'espansione del prosecco, ma gli sforzi che sta facendo il Consorzio, gli sforzi che sta facendo tutto il settore agricolo sono proprio quelli di andare sulla logica della sostenibilità del territorio, certo. Per cui ridurre sempre più quello che è l'impatto dei fitosanitari e portarlo sempre più a far capire che è un qualcosa che può tranquillamente coesistere con il territorio, perché non è un elemento inquinante di per sé, ma è un valore, insomma, al nostro territorio. Sì, poi io così, secondo me abbiamo la tendenza noi italiani a tirarci qualche bottigliata, cioè non vedo perché deve per forza terminare questa fase di espansione, magari potrebbe anche arrivare che si blocchi l'espansione ma che si rimanga ad alti livelli produttivi e di mercato, però non è per forza detto che a un certo punto debba finire, un po' più di ottimismo secondo me potrebbe anche, cosa dite? Sì. Possiamo... noi abbiamo sempre questo vizio, no? Perché a un certo punto finirà, ma perché? Cioè, anche no, è ovvio che alle spalle ci sta una gestione da parte dei consorzi, da parte ovviamente dei produttori, una tutela, che è l'altro aspetto fondamentale, e un controllo nei mercati anche dell'immagine, perché poi è la terza componente, che assolutamente sono tre elementi da sostenere, perché ripeto, quando uno ha un tesoro in casa è bene insomma che se lo coltivi in tutti i sensi. Ecco, su questo tema credo sia importante far sempre il distinguo tra il prosecco superiore dei 15 comuni tra Conegliano e Valdobbiadene. Oggi cito il dato dell'ultimo rapporto annuale presentato 15 giorni fa, ha raggiunto le 93 milioni di bottiglie ed è praticamente giunto a saturare quella che è la capacità produttiva. Ha posto la sfida della sostenibilità, che oggi è elemento fondamentale delle politiche di marketing di territorio e anche di marketing di prodotto, ed è fondamentale per elevare il valore aggiunto e quindi anche la redditività per le aziende stesse. C'è poi l'altro tema molto importante legato al fatto che invece il prosecco DOC, che interessa 2 regioni e 9 province, che è arrivato a oltre 450 milioni di bottiglie, questo ha possibilità di crescita. Ecco, il
Il territorio vitivinicolo del Prosecco, a differenza di altri territori, adotta anche dei regolamenti e dei disciplinari che sono più restrittivi, ad esempio vietando l'uso di alcuni principi attivi, magari consentiti dalla normativa europea o italiana, come ad esempio il glifosate, però non applicato appunto per scelta di un'attenzione al consumatore e alla sostenibilità. Ecco, è importante comunicare questi aspetti. Se non vengono adeguatamente comunicati si rischia di essere magari anche vittima di pregiudizi altrui e di magari una comunicazione negativa che viene da fuori. Piccola pausa, linea alla regia. Rieccoci in onda. Allora, stiamo ovviamente spaziando da dei suggerimenti da darvi, che Manuela non è finita qui, cioè, ti chiederò altri consigli. Adesso abbiamo saputo cosa farà da mangiare a pranzo a Natale, però insomma da AgriChef ci devi dare anche altre indicazioni, no, ci devi, insomma, ti chiediamo di dare altre indicazioni al valutare quello che può essere l'impatto di un prodotto, diciamo, molto famoso come il Prosecco. Tra l'altro, penso sia un argomento che vi coinvolge in maniera diretta tutte le tre realtà che ho qui presenti, insomma, questa candidatura del territorio del Prosecco a diventare patrimonio dell'UNESCO penso possa diventare un ulteriore volano in termini turistici e di ricchezza per il territorio. Beh, sicuramente sì, è un'opportunità che va colta fino in fondo, anche perché da un punto di vista proprio turistico chi proviene non solo dall'estero ma anche chi arriva per visitare i nostri luoghi ormai viene per visitare una zona, visitare quello che è il territorio con tutte le sue componenti all'interno, e questo chiama anche noi operatori del settore, gli agriturismi in primi e le aziende agricole, a cogliere questa opportunità nel modo di proporsi in modo diverso, per cui il fare rete tra aziende e riuscire a far capire che se una persona viene a visitare queste nostre colline e questa nostra provincia vuole trovare una serie di ospitalità e di prodotti legati tra di loro sicuramente. Ho una domanda che le farò dopo la telefonata. Pronto? Sì, pronto, buongiorno, Nadia da Treviso. Buongiorno Nadia. Buongiorno, niente, io cosa volevo fa? chiedere... Posso chiederle io una cosa? Posso chiederle io una cosa prima? Dica. Cosa fa a pranzo a Natale? A Natale pollo arrosto, sì? Farò del pasticcio, perché dopo la vigilia invece c'è il baccalà, c'è il pesce. Ah, bene, insomma, stiamo nella tradizione anche a casa sua? Sì. Bene. Cucina lei? Sì, sì. Perfetto, ok, vada lei con la domanda. Niente, volevo chiedere la notizia del Prosecco in Inghilterra, che hanno detto che sgretola i denti. Questo è un nocivo per il nostro... Ma allora, adesso facciamo rispondere... Ogni tanto arrivano notizie in Inghilterra veramente sgargianti, però insomma... Allora, dicono che ammazza anche i bambini il Prosecco, no? Sì, ma non ha nessuna evidenza scientifica, sono come chiacchiere da bar. Certo che è una comunicazione negativa e quindi il consorzio di tutela è opportuno, come sta già facendo, che prenda tutte le iniziative per controbattere con proprio i dati scientifici la infondatezza di questa affermazione. Ecco, volevo così sul tema della candidatura UNESCO, un riconoscimento UNESCO quindi di luogo patrimonio dell'umanità vuol dire per un territorio entrare nel GOTA, nel salotto buono delle destinazioni turistiche, e quindi può veramente essere generatore di ulteriori opportunità di sviluppo e di crescita per tutta l'economia locale. Ecco, qual è il motivo per il quale qual è il valore eccezionale che questo territorio ha espresso, che è scritto nel dossier di candidatura per avere il riconoscimento UNESCO? Ecco, aver prodotto un sistema di gestione sostenibile del paesaggio. Le nostre colline 100 anni fa
era un territorio nel quale si faceva agricoltura di sussistenza, la gente scappava e migrava all'estero perché c'era povertà. Grazie al Prosecco vediamo che il territorio è curato, vediamo che il territorio è anche presidiato, che altrimenti avrebbe problemi di dissesto idrogeologico, vediamo che i boschi sono mantenuti, non c'è in collina la monocultura solo della vite come vediamo in certi territori di pianura. Quindi ha prodotto, proprio grazie anche alla capacità imprenditoriale delle nostre genti, un modello di gestione sostenibile del paesaggio, oltre al fatto della bellezza del paesaggio delle nostre colline, decantato anche da famosi pittori a partire dal Cima e dal Giorgione, e all'eccellenza prodotta per la cultura enologica a livello mondiale dal territorio, in particolare dalla scuola enologica, dal centro di ricerca, prima scuola d'Europa sorta a Conegliano. Ecco. E un riconoscimento UNESCO impegna anche, di per sé non pone vincoli aggiuntivi, però impone un territorio per poi mantenere questo riconoscimento, ad adottare quel massimo livello. Con le date eccetera, perché non ricordo. Allora, la candidatura è stata presentata a febbraio a Parigi, nel mese di ottobre sono venuti per la visita in loco gli ispettori ICOMOS, dai rumors pare così che insomma ci sia stata anche una buona impressione, e adesso si attende la richiesta di eventuali integrazioni nel mese di gennaio, e quindi si potrà conoscere l'esito nei primi mesi del 2018. Potrebbe esserci il pieno riconoscimento nella prossima sessione che è prevista nel mese di luglio, mi pare in Qatar il prossimo anno. Oppure potrebbe esserci il rinvio, nel senso che viene richiesto di apportare delle modifiche al dossier, o in teoria, speriamo proprio di no, anche la bocciatura, in questo caso per 5 anni non può essere ripresentata. Mi permetto di fare una piccolissima parentesi rispetto anche alla domanda della telespettatrice. Allora, sappiate che l'Inghilterra rimane il punto nel quale viene stabilito il mercato del vino mondiale, è uno dei punti fondamentali, cioè gli inglesi vino non ne producono, però correggetemi se sbaglio, però insomma mi risulta sia così, è veramente il nodo strategico per quel che riguarda lancio di tendenze sul vino, i prezzi del vino, eccetera, eccetera. Siccome a pensare male spesso si sbaglia ma ogni tanto ci si azzecca, è anche possibile che ci siano politiche di mercato per cui in quello Stato in questo momento vogliono lanciare altri vini e quindi vanno a massacrare vini che in questo momento sono in tendenza. Ripeto, a pensare male si sbaglia, però potrebbe anche non essere così sbagliata questa ipotesi, non so cosa ne pensiate voi. Vorrei chiudere con una battuta simpatica, intanto permettendo che comunque anche nel 2017 l'Inghilterra si conferma uno dei maggiori importatori di vino Prosecco, nonostante la Brexit e quello che è successo. Però mi permetto questa battuta, visto il consumo storico di Prosecco che abbiamo nelle nostre zone, dovrebbero esserci non sto quanti dentisti che abbiano aperto ultimamente nella zona di Valdobbiadene, ma non mi risulta che sia proprio così. Sia un mercato florido quello dell'odontoiatria. Esattamente. Pronto? Sì, pronto? Buongiorno, chi parla? Sono Giusy. Buongiorno Giusy, come sta? Pronta a Natale? Bene, bene. Vorrei non vedere più, dottor, non vorrei vedere più quel giallo sotto i filari del Prosecco, perché mi fa un po'... No, perché dicono che non fa niente alle viti, ma però dando quel diserbante là, le viti succhiano, insomma, non farà tanto, ma però c'è sempre quel giallo lì che mi dà a lei il giallo, fastidio. Insomma, non le va giù. Visto che il Prosecco costa abbastanza, dovrebbero avere i soldi anche per fare, insomma, avere degli attrezzi senza tanto buttare roba inquinante, questo volevo dire. Ok, allora. Intanto grazie. Allora, intanto c'è un aspetto cromatico che abbiamo capito che la Giusy non va bene, che è il giallo, si riferiva al fatto che non so se funziona con i diserbanti o che, ma insomma venga tolta l'erba da sotto i filari con dei diserbanti, quindi il concetto del giallo mi risulta dalle ricerche che sono state diffuse che comunque sono sostanze che non vanno a intaccare l'uva,
Non lo so, chiedo, ditemi voi. Ma ci sono studi confermati anche a livello dell'USL nostra qui Marca Trevigiana, presentati anche in incontri che abbiamo fatto ufficialmente non solo con gli operatori nostri ma anche con appunto i consorzi del Prosecco DOCG e DOC, in cui è molto chiara quella che è la tendenza e la volontà di tutto il comparto di andare a ridurre sempre più quello che è appunto l'utilizzo di quei prodotti strettamente necessari per coltivare, diciamo così, la vite, uno non solo per un aspetto di riduzione dei costi aziendali, ma soprattutto per andare, come dicevamo prima, a tenere sempre più in equilibrio quello che è l'ambiente con una produzione, insomma, per cui da parte degli agricoltori c'è questa consapevolezza e questa volontà di essere sempre più legati ad un territorio di produzione, ma non solo perché presenti in questo territorio, perché è un patrimonio di tutti, non solo di chi lo coltiva, ma di chi ci vive, per cui da questo punto di vista penso che ci vuole il suo tempo perché queste cose si vedano da un punto di vista pratico, quotidiano, nel loro cambiamento, ma disciplinari interni, volontà delle aziende vanno in questa direzione. Insomma. Ok, quindi insomma, Giusy, al limite sarà solo un aspetto veramente cromatico. Piccola pausa. Stavamo interrogando Manuela Tessari sull'utilizzo del radicchio, perché riteniamo, insomma non so che lo diciamo noi, essere un alimento molto polivalente, diciamo così, cioè veramente si adatta a un sacco di pietanze, dagli antipasti ai primi secondi, addirittura finisce anche nei dolci ultimamente. Qual è la tua ricetta preferita? Allora, chiacchierando con voi, secondo me abbiamo avuto molte idee, però forse la cosa migliore è assaggiarlo così, fresco, com'è, tagliato a pezzettini, metterci del formaggio imbriago, che ricordiamo essere nato durante la Prima Guerra Mondiale, le pezze venivano nascoste sotto il vino, e anzi, chiedo scusa, sotto infatti, le sarpe. Perché il vino se lo bevevano comunque. Esatto, chiedo scusa per questa imprecisione, un po' di aceto balsamico e dell'olio delle nostre colline vittoriesi. Beh, insomma, spero che vi siate segnati questo spunto. E questo è, secondo te, più antipasto o lo usiamo anche come secondo? Se ci mettiamo 2 noci possiamo usarlo come antipasto. Ok, quindi insomma abbiamo piazzato un bel antipasto per i prossimi giorni. Torniamo anche all'esperienza di Treviso, no? Con questo mercato che poi mi viene in mente, ci sono tante città internazionali molto grosse, Barcellona, Londra, Parigi, che hanno i mercati cittadini che sono diventati proprio una delle caratteristiche turistiche da andare a visitare. Sì, appartiene a questo nostro progetto nazionale di sviluppo di Campagna Amica, per cui la volontà proprio di aprire in ogni provincia un mercato al coperto, aperto più giorni. Ricordo che a Treviso abbiamo inaugurato il 24 di novembre, proprio in centro storico, nella zona diciamo abbastanza vicina alla stazione, esattamente in piazza Giustiniani. Attualmente il mercato è aperto 3 giorni alla settimana, il giovedì, il venerdì e il sabato, dalle 8:30 la mattina fino alle ore 15. Come dicevo è un luogo di incontro, un luogo in cui si può acquistare direttamente il prodotto da 20 aziende agricole con tutta una serie di prodotti, dalla pasta fresca al pane sfornato la mattina, ai salumi, ai formaggi, a tutta la gamma dell'ortofrutta, le birre. Abbiamo una cantina proprio dove è possibile avere tutta la selezione dei vini, non solo del Piave ma anche di tutta la nostra marca. Abbiamo la possibilità di acquistare i fiori, i funghi, tutta una serie di prodotti trasformati, dai sottoli ai sottacetti, tutta una serie di prodotti che effettivamente ci contraddistinguono. È presente anche un agribar, per cui un bar aperto che trasforma e prepara anche delle pietanze in ora di pranzo. Durante tutta la settimana è aperto questo agribar e lavora chiaramente in stretta connessione con le aziende agricole.
In questo momento in particolare stiamo promuovendo le ceste di Natale con i prodotti della tradizione, per cui prodotti che provengono dalla rete di Campagna Amica di tutta Italia, e con dei prodotti tipici della zona delle Marche dell'Umbria, che sono ancora soggette, diciamo, a questo problema del terremoto, che per noi forse è passato come momento di attenzione, ma per loro invece lo vivono ancora con grande difficoltà, per cui la possibilità di acquistare le ceste con i prodotti e con questa gamma di particolarità di Campagna Amica. Senta, l'utente medio in questo mese? Chi è stato? Beh, stanno crescendo sempre più, perché appunto con l'apertura 3 giorni alla settimana vediamo soprattutto il giovedì e il venerdì molti anziani, molte persone che hanno più tempo di dedicarsi alla visita, all'incontro, al fermarsi a parlare con i nostri produttori. Il sabato invece c'è una clientela più giovane, molto curiosa, molto attenta, che poi si ferma anche a pranzo, per cui è un mercato che sta crescendo sempre di più. Stiamo preparando tutta una serie di eventi, di momenti appunto promozionali, e novità che avvieremo subito dopo la pausa di Natale, la realizzazione anche di un plateatico all'esterno, perché la primavera si avvicina facilmente e vogliamo essere pronti anche con una serie di eventi serali, non dico notturni, insomma nel rispetto di quello che anche la popolazione che vive, però vogliamo molto animare questa piazza, vogliamo entrare veramente in sinergia con quello che è il tessuto delle persone che vivono nella Treviso Centro. Senti Manuela, qual è il prodotto che magari è meno conosciuto ma che colpisce di più il pubblico, il turista non trevigiano, non veneto? Di qualsiasi tipo... Sì. Ma io credo, questa è una domanda un po' trabocchetto. Nel senso che anch'io sono stupita da tutti i prodotti che abbiamo nella nostra provincia, e a volte mi viene in mente la batata, che non conoscevo fino a qualche tempo fa, ho scoperto essere un ottimo prodotto. Credo che la possibilità di andare a un mercato come quello di Treviso, comunque dei mercati di Campagna Amica, poter parlare con i produttori, perché noi siamo i custodi del territorio, alla fine noi produttori, diamo l'opportunità di poter scoprire delle cose talmente speciali che ha un grandissimo valore aggiunto, quindi faccio proprio fatica a rispondere. Identificarne uno? Sì. Vabbè, a parte che poi la batata l'ho scoperta anch'io oggi, per cui vedete che stiamo dando un servizio, almeno sottoscritto, spero che magari voi siete sicuramente più ferrati di me in materia, però non l'avevo proprio sentita così spesso. Ecco, una cosa, vedendo adesso e riflettendo un po', prima ho parlato delle tradizioni, far su il maiale proprio in questo periodo, la scoperta di quanti prodotti possiamo ottenere, ad esempio dai maiali che noi alleviamo nelle nostre aziende, e come sono questi prodotti che ne derivano legati alla tradizione, per cui mi viene in mente il lingual, che viene mangiato il giorno dell'ascensione, ma c'è tutto un motivo, oppure la luganega, il musette, quindi questo è il valore aggiunto che hanno i nostri prodotti, tradizione, storia, cultura. Senta invece, Genovese, ormai siamo quasi in chiusura, c'è una politica particolare per i prossimi anni per attirare appunto turisti sul Galle dell'Alta Marca? Ma è importante molto lavorare sulla cultura dell'accoglienza e dell'ospitalità, quindi anche che i ristoratori, che gli operatori del turismo sappiano proporre le nostre eccellenze, i nostri prodotti. Ecco, chiudo così con una battuta ricordando il motto della provincia di Treviso, della Marca trevigiana, no? Che se la vedi ti innamori e che ti resta nel cuore, e anche vale soprattutto anche per i prodotti e per quello che si può mangiare e bere nel nostro territorio. Io non chiuderei esattamente in questo istante perché abbiamo ancora un minuto, però le faccio una domanda. La Pedemontana in questo momento è anche una strada, cioè anzi dovrebbe essere in futuro una strada. Personalmente ritengo che diventerà anche un vantaggio perché magari accompagnerà più facilmente i turisti nella nostra zona. Dal vostro punto di vista come la vedete? Sì, vediamo che può avere un grande
potenziale nel proprio sviluppo turistico della pedemontana veneta e della pedemontana trevigiana, quindi il territorio collinare che offre le ville venete, i borghi, i paesaggi, i prodotti tipici delle nostre colline. Credo che indubbiamente insieme al riconoscimento UNESCO che prima o poi contiamo di poter portare a casa, potrà veramente dare un'ulteriore spinta per fare turismo nel nostro territorio. Ecco, il turismo è un po' per noi, oggi che dobbiamo anche riposizionare il modello di sviluppo, una sorta di petrolio da valorizzare. E che fa parte di un'economia circolare a questo punto. Bene signori, grazie, allora vi auguro ovviamente da parte mia delle buonissime feste, sia a voi che siete a casa, naturalmente ai miei ospiti qui in studio. Mi raccomando, se ce la fate usate prodotti locali perché sicuramente sono più buoni e più soddisfacenti. Grazie a tutti, ciao!